Benvenuti in un nuovo episodio di Espresso Podcast. Però tu sei abbastanza libero creativamente, no? Sì. Cioè tu puoi fare quello che vuoi. Sì, però questo comunque mi è costato nel tempo. Cioè a me raramente mi chiamano i brand. Ti sei dato un tono un po' particolare. Sì, raramente mi chiamano in da televisione, fatti del genere. Giustamente. Cioè ne sono sempre stato consapevole. Però sono contento perché comunque ho creato la mia indipendenza facendo gli show e poi ogni tanto qualche brand ci esce. A te piace quello che hai creato? Cioè ti piace il personaggio che hai creato? Sì. Ok. Ma alla fine è una mia sfumatura, capi? Cioè, io ho sempre utilizzato i social in questo modo. Da quando ero ragazzino avevo il mio profilo Facebook. Sì. Solo quando ero rincoglionito a 12-13 anni mettevo le fotografie dei miei amici che mi andavano a mangiare la pizza, eccetera. Da quando avevo 14 anni iniziavo a scrivere cose indicibili. Tipo uno dei miei primi post strani verso i 14 anni, praticamente a Casal Nuovo c'è una zona che si chiama Areta Livercop. Ok? Molto specifica come Sì, zona. sì, Areta Livercop. Ok. E all'epoca era frequentato da sex worker prevalentemente nigeriane. E io scrissi su Facebook: chissà quale sarebbe la reazione di un razzista bianco arrapato se passerebbe dietro l'Ipercop e vedrebbe tutte quelle donnine d'ebano. Cioè, capito? Qua prostituta lo puoi dire, non ci sono problemi. No, sex worker. Ah, certo, certo. Io, ecco, questo è quello che ti dicevo prima a telecamere spente, è che quello che nessuno secondo me ha capito bene è quanto tu scherzando ti piaccia tanto fare la critica sociale, però è importante. Cioè secondo me tu alla generazione d'oggi che ti segue, perché fai il clown, dai una scintilla, una cosa che uno ci ragiona, e magari quel ragazzino che ascolta e vede Nello perché fa le minchiate, magari però ci ragiona pure e fa: aspetta, però magari che l'aeroporto di Milano adesso si chiama Tu mi Silvio stai Berlusconi. dicendo che i ragazzini d'oggi ragionano? Ma guarda, sta bande scema che non hanno più non hanno più il metro di paragone, il metodo di giudizio e l'attenzione per guardare un contenuto che va davanti più di 8 secondi. È una nostra percezione o realmente pensi sia Allora così? no, ma seriamente, io non ho un pubblico, attualmente non ho un pubblico dei giovani. Sì, cioè se vedi ai live a me sono comunque dai 18-20 fino ai 30-40. Cioè la nostra età praticamente. Sì. Ah, ok, avrei detto più piccoli. Perché sono nato nell'epoca pre-TikTok, Quindi tu hai beccato Facebook e Instagram. Facebook e Instagram, e soprattutto su TikTok io non vado molto forte. Vero? Sì, cioè metto ogni tanto, non faccio mai il contenuto pensato per TikTok, non l'ho mai fatto in vita mia. Ripubblico le storie o i reel e mi fa troppo ridere che un reel studiato, fatto bene, sistemato, goppa TikTok fa 2000 visualizzazioni, su Instagram fa 2 milioni. Prendo una storia a cazzo di cane che metto su Instagram, va su TikTok 3 milioni. Non mi piace TikTok, lo odio. Sì, ma il tuo social non è né Instagram, né TikTok, né Facebook. Che è YouTube? No. Spotify? No. Voglio è Threads. Ah, Secondo me tu sei nato per fare Threads. Peccato che Threads è Threads. io sono nato con quello alla fine, con Facebook, che era, Era questo. quello, sì. Anche perché Cioè, tu su attualmente... Twitter arrevoti, fratello. Tu su Twitter spacchi. ma Twitter mio l'ho inquinato troppo perché lo utilizzo per guardare i porno. Allora no. Cioè, non una ho brutta- paura di mettere qualche mio dato su Twitter. Sì, Threads mi piace rispondere, però. Mi piace rispondere, è là che mi diverto. Raramente pubblico i miei fatti, anche perché io utilizzo Facebook. Io utilizzo ancora Facebook col mio profilo privato. Ogni giorno faccio 4-5 post di moscetta, t'han grippato, ma non fatto. Vado su Facebook e inizio a litigare con la gente e fatti del genere. Threads lo apro una volta ogni 2 giorni. Però dici un sacco di cose. Va bene. Bellissimo. Buonasera. In diretta. Sì, in diretta. Ti segui un po' la situazione? Ok, tutto a posto. Senti una cosa, no, io vorrei prendermi alcuni threads che tu hai scritto.
Vai. Cioè, allora, io tipo ho letto... Vabbè, a parte che secondo me tua storica, che ho letto è OnlyFans e reddito di cittadinanza del nord. Di Milano, sì. Di Milano. È vero. Questa è una cosa bellissima. Tu fai tutte queste piccole critiche sociali. Se non vuoi cacciare, figurati. No, sfuma la sigaretta. Ok. Critiche sociali. E tutte queste piccole critiche così. Guarda che noi prima fuori dal balcone questo dicevamo, che secondo me lui ha colmato un vuoto di mercato. Cioè, Bravo, nel senso esatto. che lui è stato, mentre oggi tutti quanti magari rapper fanno questa attitudine, no, gangstar eccetera, lui invece ha fatto una critica molto ironica, però dicendo cose che alla fine se non leggi i testi eccetera si ragiona e dice, però dice delle verità, capito? Anche Secondo me- perché è il rap con cui sono cresciuto, capito? Non ascoltavo tanti, cioè ascoltavo Fabri Fibra ragazzino, Fabri tua scuola è Fibra, quella comunque. Microspasmi, sì, e quindi vengo da quel fatto là. E inconsciamente poi ho iniziato a farlo in quel modo, ma Cioè, non è una cosa che ti sei preparato. Non è che hai pensato, ok, manca... cioè, Secondo me è una sua attitudine, capito? Tipo una cosa caratteriale, che lui, capito, analizza le cose e le critica poi in maniera ironica. Certo. Cioè, all'inizio quei freestyle su YouTube erano molto più a cazzo di cane. Cioè veramente erano punchline a caso, pariare, per parole divertirti. sconce per pariare. Poi quando mi sono messo ho detto se lo devo fare in un modo, lo devo fare in questo modo. Prima di tutto perché è quello che piace a me. Seconda cosa, si va là e dica t'ha già sparato, t'ha già cultullato. Cioè non sono Credibile. non sono credibile. Non che, cioè comunque no, non sono un gangster. Però comunque sono cresciuto a Casalnuovo, sono stato molto in piazza, in strada, eccetera. Però non è quello che mi rappresenta di più la battuta tagliente, la punchline, il meme e questo. Vabbè, di questo in realtà ne parlammo pure con Lucarello e Peppered. Cioè loro ci hanno detto che sicuramente il napoletano che fa questo stile è più credibile. Infatti Emanuele Jolier è nato per questo pure, no? Sì. Da dove viene, è più credibile. Poi vabbè, è stato bravo a mantenere quello stile e quel livello lì. Però dici tu, anche per come sei esteticamente, forse non Anche. non attira. No, però hai ragione, cioè il fatto che sia diventata che ci sia questa mancanza nel mercato, perché adesso ragazzi niente si può dire. Noi facemmo- politically correct è una cosa che contrasta. Lo sai forse che la cosa sua abbiamo fatto? filosofia. Ho fatto un episodio qua ad Espresso con 2 OnlyFanser, ok? E ho voluto fare questa piccola... Ho fatto una prova, ok? Ho voluto fare un piccolo sondaggio di mercato. Io ho insultato, perché alla fine è un insulto, infatti l'ho dovuto censurare, però pure per vedere un pochino il pubblico come reagiva. Cioè, io ho proprio detto la parola puttana. Ho detto, per me, quello che tu fai è al pari di una puttana. Io mi sono censurato. La ragazza che poi mi ha risposto, che mi ha dato che mi ha detto la stessa parola, non l'ho censurato. Ho voluto cercare di provare la differenza che c'è tra l'uomo maschio che lo dice e la ragazza. Ti dico la verità, è logico. Cioè, nel senso, comunque pure lì mi sono sentito un po'... Infatti non l'ho fatto per il contenuto, l'ho fatto perché mi sentivo di dire quella cosa in quel momento. Dopo, nel montaggio, ho detto no, però è troppo brutto, detto Sì. da un uomo. Comunque è una cosa bella pesante. Però questo aspetto c'è da fare una differenza tra il dire non dico certi termini perché magari ecco possono essere offensivi. Non era in modo Non offensivo. posso dire certe tematiche perché magari ecco quando arrivo a certi livelli devo, come hai detto pure tu prima, seguire un po' il flusso del mercato, capito che ti voglio dire? Per Cioè, me forse- però non sono puttane. Mm. Veramente sono crie, perché alla fine io seguo tanti OnlyFanser, ho molte amiche OnlyFanser, le memo eccetera. Però veramente è molto più difficile di quanto si creda creare un pubblico per OnlyFans. Ci stanno molte ragazze che veramente pubblicano molti più reel, post di influencer e fatti del genere. E veramente è un lavoro che richiede anche un impegno mentale molto forte e creativo. Quindi Sembra che tu debba darmi scuse. Cioè, tra il... Lo dicono... no. Io sono per vivi e lascia vivere. Cioè, Non lo nel dico senso- perché poi mi ritrovo 40 commenti, 1000 di stronze che mi rompono il cazzo. Ok. No, mi amano le OnlyFanser, mi amano, le Ok. seguo tutte, metto l'emoticon del fuoco a tutte. Ok. No, ripeto, sono per vivi e lascia vivere. Però se una cosa non l'apprezzo, non mi piace, lo dico, ma non è che giudico, nel senso, magari ecco con te non ci starei, però
fai il tuo, nel senso sto finché non rompi i coglioni. No, sto A te invece piace? sto fatto che non si può dire. Aspetta, sto a te fatto che piace? non si può dire. Non starei con una ragazza che non starei con una ragazza che farebbe OnlyFans, che ti vengono a rompere il cazzo. Ma posso avere il diritto di non stare con una ragazza? rompere il cazzo. Wow, bro, rompono malamente cazzo quando qualcuno ma perché nelle tu vivi a Milano? interviste- Perché tu vivi a quando Milano? qualcuno nelle interviste dice no, io non starei con una ragazza che ha OnlyFans, come non starei con una poliziotta, capito? Che ansia. Perché sei un uomo insicuro e fatti del genere. No, non mi piace, non mi piace. non è che- Non starei con una OnlyFans, non starei con Secondo me, come con una uno pretende sbirra, l'apertura- non starei con la Presidente del Consiglio. No, bro, ma più che altro, bro, se tu pretendi l'apertura nel farti, tra virgolette, accettare in quello che fai, devi avere anche l'apertura a accettare nella mia risposta. Cioè, non è che poi mi devo vincolare a quello Devi che tu prenderti dici. il complimento così come la critica, Esatto, certo. cioè, capito? No, però quello che cercavo di capire, sai, perché poi quando leggo i tuoi threads, poi penso e dico, però effettivamente, cioè, che profondità per come lo scrivi sembra una pagliacciata, però che cosa c'è dietro? Il pensiero che c'è dietro. Io vedo che tutto questo accanimento, però c'è solo sui social, perché poi facendo quell'episodio, persone a me vicine, che un po' ascoltano il podcast, mi hanno detto, finalmente qualcuno che l'ha detto, finalmente qualcuno, più persone, capito? Minchia. Che mi sono venute vicine, ho visto l'episodio con le due ragazze, finalmente qualcuno che dice, finalmente... Non sto dicendo che è così, però sto dicendo che qua pare che non si possa dire più niente. Quando in realtà potrebbe essere soltanto una percezione che c'è sui social, perché le persone sui social si prendono più la sfacciataggine Sì, di commentare assolutamente, e di sì, dire sì. bastardo, cattivo, non si fa, non si dice, e poi tu là ti senti attaccato da 350.000 persone e fai attenzione, che sta succedendo? Mi stanno tutti Ma mi infatti, sono tutti come ha detto contro. lui, che tra virgolette. Per in mezzo alla strada, scherzando- venimelo a dire. Cioè, Ma capito? pure dagli show dico un sacco di cose sgravatissime. Cioè, proprio. Però immagino che ai tuoi show la gente fa casino. Sì, no, ma più che altro dipende come lo dici. Cioè, le persone devono capire che comunque stai facendo una battuta e fatti del genere. Ovviamente, se arriva Conte, l'ex presidente, anzi no, Antonio Conte, il nuovo allenatore del Napoli, che dice un fatto sgravato, eccetera, ci sta che gli rompono tutti quanti il cazzo. Ma pure io a volte dico, quando vedo qualche personaggio famoso del calcio, della televisione, no? Che dà quelle opinioni da bar, ma facesse, cioè sai che al giorno d'oggi tutti quanti ti rompono cazzo. Stai zitto, paradossalmente cioè non la- è bisogno di dire una La cosa fama del è quasi genere, più un capito? filtro. Cioè, paradossalmente la fama diventa quasi un filtro. alle Sì, volte. Per perché me sono ascoltano più battute, persone. per me sono battute. Cioè, è come se Ok, sia una quindi tu dici- responsabilità di quello che dici. Certo. E quindi sì. lo dico io, ci sta, cioè io non ho tanta gente che mi rompe il cazzo, oltre le comunist, e-girl, cosplayer di Con i Facebook capelli colorati. e dei Sì. social. Però è sempre un dibattito che si crea sui social e mai da vicino qualcuno è venuto e ha detto oh paro cazzo, che dici, sei un coglione, oppure discutiamo di questa cosa. Volevo dire un altro fatto, ma ci ho scordato. Sembra tutto molto aleatorio. Questo invece ce l'ha detto Coco. Quando è venuto Coco qui, lui mi ha messo questo tarlo nel cervello che mi ha detto guarda Mario, però è una tua percezione, perché lo leggi sui social, e sui social è anche quello che vuole farti leggere l'algoritmo a volte, no? Quindi magari veramente tutto questo casino, calore nel mondo vero, perché ricordiamoci poi che i social non sono la vita vera, Come no? magari non c'è. Attualmente i più permalosi e rompicoglioni che ci stanno sono i ragazzi, i maschi bianchi etero. Quando qualche ragazza fa qualche battuta sui social sui ragazzi, te lo giuro, cioè tipo se una ragazza dice non lo so, però mi capita spesso di vedere i reel di ragazze che prendono in giro i ragazzi e fatti del genere, ma se la prendono a male in una maniera cioè veramente, sotto lo stesso video di un ragazzo che prende in giro una ragazza, 200 commenti di ragazze che dicono sei un sessista, che cazzo dici, eccetera. Ragazza che fa la battuta sui ragazzi, 3000 commenti di ragazzi che dicono puttana, zoccola di merda, Sì, Guagliù.
Cioè, a me ironia, cioè, state tranquilli. Ma io quello che penso è che, per esempio, secondo me il social è diventato tipo un pozzo senza fondo. Cioè uno va là, si sfoga, dice quello che pensa senza neanche ragionarsi, più che altro. Va là, poi invece dal vivo, come diceva pure Ciro Pellegrino, disse: voi ragazzi, oggi che cosa dovreste fare invece? Ritornare, che è un giornalista, disse: dovete ritornare a parlare insieme, cioè a parlare proprio, a creare dei comizi, a parlare in mezzo alle piazze, perché poi si sta perdendo questo, cioè la capacità di ragionare, di elaborare pensieri, di elaborare delle identità che poi si traducono in coscienze politiche, in coscienze sociali, capito? Quello che oggi manca. E io posso dire, secondo me la colpa è di come sono adesso i formati video su internet, cioè Il fatto TikTok e che siano super veloci. Waiu sta fottendo il Vabbè, sì, cervello. no, di questo, Vabbè, quello Sta fottendo proprio il cervello. Io mi rendo conto che, cioè, io sto guardando The Boys, ok? Sì. Le stagioni che sono uscite, l'ultima stagione, e ho iniziato a riguardarlo tutto quanto, che l'ho visto un anno fa a finale. Te l'hai scordato Mi già. ha già scordato tutte cose. Adesso lo sto riguardando, ma ogni tanto io prendo il telefono, scrollo Cazzo. e fanno dei riferimenti. Poi nelle puntate più avanti dico: ma questa cosa, cioè, Me la sono persa io l'ho come- guardata ieri. Che sei pure a droga, però. No, vabbè, mi stai facendo il freddo addosso, lo sai che io queste cose le sto notando sempre più spesso, che sto più distratto, cioè magari anche nei momenti di svago miei, che dico, vabbè, ma mi voglio vedere sta cosa, però poi Bro, ma sai cos'è? stai col telefono. Inizi a scrollare. Fra, ma Sì, secondo ce l'hai, me, sì. la cosa è che oggi siamo totalmente bombardati. Quando tu sei bombardato di informazioni, di musica, cioè tu non hai neanche il tempo, secondo me, e questo è un discorso anche riguardante la musica, di assaporare un album, perché c'è subito quello nuovo, quindi devi stare sempre appresso alle nuove notizie, al nuovo reel, al nuovo influencer, al nuovo sistema social, secondo Questa, me. secondo me, è anche però colpa della narrazione che c'è della musica al giorno d'oggi, principalmente. Che esce un disco quella settimana, escono 3 dischi di i vari magazine. Sì, tutto il I magazine parlano di quel disco per quella settimana. Per quel disco scrivono che quell'artista è il miglior artista in Come Italia no, in quel come no. momento. Settimana dopo esce un altro disco, il disco della settimana scorsa a Pisa, Esatto. l'artista migliore d'Italia adesso è esatto. questo. Tu amplia E questa così. cosa non solo alla musica, ma a tutti i sistemi, diciamo, di informazioni, quindi alle cose politiche, alle cose economiche, alle cose sociali, e diventa un caos, capito che ti voglio dire? Non solo. E uno a 16 anni che ha il cellulare, a certo. 14 anni, non Non ha ha la la- coscienza e l'identità per sapersi diciamo, gestire e dire ok, però forse devo mettermi un'ora di libri durante la giornata, forse devo mettermi un'ora di questa cosa, no, perché sono Un'ora di libri non bombardati. la metto nemmeno io. No, Probabilmente però non capito che succederà, dico, però un'ora di capito che informazione dici. corretta, Sì, sì, mettiamo Io in così, 24 capito? ore di libri mi metto un'ora di telefono. Capito che io voglio dire? Aspetta, leggi? Da un po' non leggo. No, in realtà no. Ah, sei lettore? L'ultimo libro l'ho letto, Lo dico, sai come sei? penso, 4-5 mesi fa, Ninna Nanna di Chuck Palahniuk. Perché mi dissi proprio in quel periodo, Devo leggere. sono diventato un ritardato completo. Sono diventato un ritardato, cioè non c'ho più, già stavo telefono in mano, già scrollare. E quindi era un periodo in cui stavo viaggiando molto in treno, in aereo, annanzi a Reto, ho detto, al posto di stare 4 ore con l'iPad a guardarmi i cazzo di film e nel frattempo scrollo, mi leggo un libro che mi dà anche qualcosa, mi risveglia un fatto dentro. Questo si sta leggendo un libro di Confucio di 1000 passapagine, vabbè, lasciamo stare tutta roba. Una cosa abbastanza Troppo. impegnativa, Molto. diciamo. No, però anche artisti importanti. Cioè, a me quello che spaventa, che mo' è uscito, ragazzi, The Death of Slim Shady. Sì, Allora, ora siamo nel momento caldo, ok? Ora stiamo girando il 15 di luglio, va bene questo episodio? Ancora se ne parla. Però un artista come Eminem, il mio artista preferito, ok? Il mio cantante preferito. Un artista come lui, date tempo una settimana, non si parla manco più Ma tu, di bro, questo disco che è importantissimo per Eminem, capito che dico? scusami, tu cosa mi hai detto l'altra volta al telefono? Hai detto la notizia di Trump. Che hai detto nessun, cioè come se fosse, cioè una cosa che no, Trump si è fatto sparare per non far parlare del disco di Eminem. No, non iniziamo a parlare No, sto parlando. No, non è che siamo stati 3 ore a parlare a telefono di questa ok. cosa ieri sera, capito? No, ma secondo ma tu hai visto la gente dietro però come lo guardava? Però è mai possibile che non gli vanno addosso e non lo proteggono? Però guarda che lo sgarro si è sull'orecchio creato, è guarda, proprio... un dibattito, ho letto No, non so se è creato il dibattito, che giornalisti, poi eccetera. Ci ingrippiamo pure io e te, aspetta, però c'è è buono, ma secondo me veramente l'ha fatto lui. È una Ragazzi, cosa, è tutto un complotto della vote per legittimare di Però nuovo puoi mai patriota. ragionare così, puoi mai vivere così, pensando che è tutto falso? No.
Però è bello mettere sempre in discussione. Quando Non lo è metti bello, troppo è sembri... giusto. È giusto. Però se lo fai troppo sembri un rincoglionito che Esatto. dice, "Oh, frate, hanno sparato, basta, Sì, tranquillo." sì, però capito, questo è il presidente degli il futuro, secondo me, ed ex presidente degli Stati Uniti. Sì. Non è una cosa che tu ci stai Ma il 3 sistema di oggi secondi però a ti porta, pensarci. ma il sistema di oggi ti porta a questo, che tu non riesci a dare peso alle notizie e quindi dici ok, hanno sparato il presidente, ok, questo ha fatto l'OnlyFans, ok, e scorri, e il tuo cervello, capito, secondo me si fotte piano piano, quello è. Cioè, Comunque al giorno d'oggi anche l'hype e il legame con un artista è difficile da creare, sempre per colpa di come è impostato tutto il formato delle notizie ho capito, e sì. dei video su Instagram e su TikTok, che sono i canali principali di promo per gli artisti, eccetera. Tu veramente puoi essere fortissimo l'anno prima in Italia che fai dischi di platino, l'anno dopo Feudisc. Non si Però nel nessuno. periodo in cui esce il tuo disco, su TikTok va virale una cosa super a cazzo di cane e non va. Poi magari il tuo disco parte un anno dopo perché su TikTok va Assurdo. forte per quella settimana a caso, e quindi la cosa da fare secondo me è creare il proprio pubblico, cioè ci stanno e fare i live e abituare il tuo pubblico a venire a vederti live, perché ci sono artisti che fanno milioni e milioni di streaming e non riescono a chiudere tradurre poi date prodotte date. con paganti, e poi ci stanno altri artisti che fanno 200.000 streaming, 100.000 streaming e ti fanno date che fanno gli stessi artisti che fanno i milioni e milioni di Vabbè, streaming. però diciamo che capito? guardando il quadro completo, se tu pensi che alla fine la nostra generazione ha visto questa transizione in questa versione dei social, eccetera, ma quelle che stanno nascendo e che nasceranno sono ancora più immerse. Cioè, secondo me questa cosa è quasi un'utopia, sta per diventare, capito? Che tu fai scendere la gente, ma il discorso sembra andare al cinema, andare al teatro, cioè il discorso di scendere e fare, capito che ti voglio dire? Secondo me sta scomparendo e questa è la cosa più grave. I bambini invece giocano a pallone a 12 anni stanno nei giardinetti e girano col cellulare in mano a farsi TikTok, secondo me, perché cresci con quel sistema. Più che altro una persona come te, che tu alla fine non sei nato e cresciuto come artista affermato, cantante affermato, cioè uno non ti, credo, non si identifica in te come Kill Eminem. Sì, no, Quello quando è- dici Lello Taver non ti viene la prima cosa che ti viene in mente, non è un cantante. Esatto. Perciò, però tu quello è quello che vuoi fare, ok? Ed è quello che stai facendo. No, io quello che voglio, cioè la musica è un altro modo per esprimere i miei pensieri. Ok, tu vuoi fare te. Tu vuoi essere Sì, te. è quello, Ok. cioè quello che sono. Infatti quando mi chiamano rapper è un po' strano, capì? Ma anche quando mi chiamano influencer è strano. Ti lo chiama Anello. Queste. Sì, e io faccio il mio, cioè io faccio la musica per far sì che la gente venga agli show, dove agli show non è solo un concerto e si vedono sia io che faccio sbariare con le canzoni e performo, e sia i momenti in cui abbia pigliato il culo a tutto quanto, faccio le mie battute, faccio le Cazzeggi. mie gag, eccetera. Però l'anno prossimo vorrei dividere questi tipi di show e vorrei fare per un paio di mesi spettacolo a teatro di stand-up Oh, e ok. poi fare in estate discoteche e festival solo con le canzoni. Come stand up ti ci vedo In tantissimo. questo modo possiamo grattare. Tipo fai crowd work tu, no? Sì. Presente? Sì, sì, Fai quello dello stile tuo. Però, Sì. cioè, io quello che volevo intendere prima, io ti volevo domandare se tu fossi stato proprio rapper e avessi voluto fare solo quello, no? Una persona come te che è nata esclusivamente dai social. Un'Anna, perché credo che Anna sia più questo tipo di personaggio, cioè quella che è nata dal social e non è, capito? Cioè non è che ha no, fatto Anna- amici. No, capito? Anna è dai social come cantante. Esatto. Ok, Non è che sì. tu dici ok, quella è cantante, musicista, artista, cioè quella ha fatto TikTok, ha fatto un pezzo che è andato una bomba e poi comunque è brava e sta andando avanti, no? Sì. Però per persone così, non per un Gigi D'Alessio, capito che intendo? Quanto è rilevante dover sempre stare sul pezzo? Cioè non è poi stressante? Come dici tu, sai che l'anno prima tu fai il disco di platino, l'anno dopo non fai un cazzo e tu comunque sei abituato, penso, a questi livelli, ad un tenore di vita particolare?
e tu stai l'anno prima su elicotteri, jet privati, barche, yacht, gente che ti chiama a destra, a sinistra, eccetera, eccetera. L'anno dopo non fai un cazzo perché magari sei andato giù. Questo hype non c'è più così. Boh, non è il caso di Gigi D'Alessio che No, volerà per assolutamente sempre no. in jet privato. Grazie, Assolutamente Gigi. no. Ehm, Però personaggi come... Sì, ma infatti ce ne stanno di cantanti che hanno appeso e fatti del genere, ma questo succede anche quando ti affidi a un management sbagliato che ti brucia, capito? Ok. E ti dice ok, stai andando forte, ci dobbiamo prendere tutto e non puoi fare l'anno prima 0 e l'anno dopo San Siro. Ma questo che vuol dire? Che conta più l'hype che il Conta il contenuto? percorso, conta fare un percorso piano piano, perché se tu a 24 anni fai già San Siro al tuo secondo anno di carriera, l'anno dopo che fa? Te la sulla Cirer. Capito che dici tu? Però Cioè- questo secondo me è il problema, però secondo me questo è il problema, cioè gli artisti secondo me in questo sono delle vittime passive, capito che ti voglio dire? Perché si è creato il sistema economico attorno. Faccio un caffè ragazzi Vai. che con la sigaretta ci sta bene. Vai, perfetto. Secondo me alla fine il sistema economico attorno li porta proprio a essere spremuti, capito che ti voglio dire perché? Perché il modo in cui oggi vengono valutati non è il modo artistico, cioè lo dice Gigi Alessio, è che dice Gigi Alessio, sai, è un artista nel senso che il pianoforte, gli strumenti, sa comporre, sa scrivere musica, eccetera. Oggi sembra tutta più matematica, capito? Cioè più forma che contenuto, non so se... Sì, la gente si sta accorgendo che comunque l'impronta delle grosse case discografiche è sempre più evidente anche, Esatto. capì? Ma è tutta un'economia. Sembro un complottista, sì, è un'economia, però secondo me evoluzione, per gli secondo me, artisti è importante fare un percorso, crescere con il proprio pubblico e affidarsi a persone che ti vogliono far crescere pian piano, Come- capì? Su questo perfettamente d'accordo. Quello è. Assolutamente. Tipo piglia Joelier. Joelier è arrivato veloce a fare il Maradona, ci ha messo 4-5 anni, Sì, più o meno sì. però comunque ha fatto il primo secondo me, disco perché e si è fatto 16, 8, 9, ha fatto il secondo me. primo disco e si è fatto i live, poi ha fatto il secondo disco. La famosa gavetta. Esatto, capito? No, io non bevo il caffè. Un assaggino. No, mi piace. Mi dispiace, ragazzi. Io lo Espresso metto- podcast. Io lo metto qua. Posso chiedere un altro vodka tonic, per favore? No, quello è succo di frutta. Vai. Ci abbiamo un altro po' di succo di frutta. Ah, Così, vodka. il caffè e un po' di caffè. Tutto tonic. Vai, aspetta. Grazie. Ok. Vabbè, però stiamo parlando. Ecco, per esempio, lì quella è una possibile leggenda. Cioè, ti parli di un ragazzo di 25 anni che ha fatto il Maradona. No, poi è uno che capito che stanno i video che fai quello da quando hai Capì? 10 anni. Però dico il discorso, capito, che volevo far capire è che oggi secondo me si guarda molto più alla forma, capito, che al contenuto delle cose. Cioè, se quello questo che prodotto è, cioè, artista, libro, film, teatro, qualsiasi cosa, oggi è vendibile, ok, allora va bene. Cioè, e si crea l'economia attorno. Se magari tu sei un artista, che ne so, capito, cioè, Rino Gaetano, cioè, capito, che scrive certi testi contro la società, eccetera. Secondo me, capito, magari oggi non ti va in hype perché non segui i canoni di un certo, capito, di una certa economia, di un certo male, che magari il ragazzo si sente là con la pistola e il pacco d'erba, eccetera, fa hype, perché? Perché magari i bambini di 13 anni commentano e quindi si crea tutto, capito, il circolo vizioso, secondo me. Quanto Questo ti è. senti ricco a sventolarti con questo coso così? E Spagna. Ho preso i quartieri spagnoli. Mario, attento al drink. Ok. Questo è... Ok. Questa è l'acqua. Sì? È acqua questa? Sì, Sì, sì. un'acqua magica. Ok. Tutto a posto. Certo che Io di quello che apprezzo di me è che veramente ci ho messo tanto tempo per creare un pubblico, sono andato piano piano, ho preso piccole gioie alla volta e se devo essere sincero non voglio manco, cioè voglio fare sempre il mio, capito? Non voglio manco arrivare a essere il volto numero uno Sei in soddisfatto? Italia perché poi qualsiasi cosa dici e trombono cazzo e vai in un posto e arrivano 60.000 cristiani così a farti il video, tu giustamente stai scazzato, dici no, non mi rompero cazzo, sei una merda, capito? Qualsiasi cosa dici subito dopo l'articolo sul giornale, così bella, sta quieta e fare il lavoro che ti piace, Come no? anche stando tranquilla. se non avessi fatto questo, che avresti fatto? Allora, io penso che avrei continuato. No, quello lo faccio ora. Sta scherzando. Sto scherzando, guardia di finanza. Penso che avrei continuato a portare avanti la pizzeria dei miei genitori e per poi scoprire
di voler fare l'agente immobiliare. Guarda, io sono tutto azzeccato. Ah, Sono veramente? tutto azzeccato. Io la notte mi fumo il cannone, mi metto nel letto, Penso alle case. apro che sono per le case in vendita in Olanda, le case in vendita in America, e apro censurate tutti perché ci devono dare i soldi questi figli della merda, vi devono dare i soldi. Ok. Apro questi siti di case in vendita e metto i parametri che mi piacciono, però non mi metto a vedere case da 10 milioni, mi metto a vedere case da 200.000 euro. Ah, ok, le cose fattibili. Esatto, Da imprenditore vero. per mantenere vivo il sogno. Ho capito. E passo la notte così a vedere le case in vendita, me le screenno, guardo Fratello, forse è meglio TikTok, però, eh. Sì, Sì. guardo sti programmi che si chiamano, sto programma che si chiama Casa a Prima Vista, che Sì. stanno sti 3 agenti immobiliari che devono vendere la casa e io sotto fatto là. Ah, ma perché ti piace? Per una cosa imprenditoriale? C'è proprio Mi piacciono le case, i palazzi, l'architettura, gli appartamenti. Sono pazzo per le tiny house, ovvero le case nei container, accatto il terreno, poi piglio container e ti fanno una casa. Oh, Elon Musk doveva produrre quei cabinati Ah, sì, quelle là da già 10, preparate. 10k, $10.000 dollari. Poi si è preso la chetamina e si è dimenticato. No, era un progetto che Questi cazzissimo. casi in America, ogni 2 o 3 c'è il tornado che prende le alze tutte quante. pure questo, non è pure molto questo. intelligente. Vabbè, dipende dalla posizione, però sì, effettivamente stiamo parlando di un suolo molto particolare, tra Esatto, terremoti, esatto, catastrofi esatto. naturali. Fanno le case a 10.000 euro così pacchettate. Vabbè. Bellissimo, immaginati in Italia una cosa del genere. Immagina. Quando la fai? Ah, che poi tra l'altro a proposito di case, Ciro Pellegrino di Fanpage ci ha detto, ti ricordi il fatto, tu sai, ci ha detto, lo sai chi è il padrone di casa a Napoli? Che è? La Chiesa, che detiene la maggior parte delle abitazioni e dei condomini. Eppure la chiesa Ah, no. sta facendo tutte Airbnb. Ah, loro. lo sai tu? E chi lo sa? Che ne sai? Boh, su tutti Airbnb. Tu sei credente? No, però credo che la chiesa dovrebbe fare gli Airbnb con questi per continuare. Sono un po' triste, ragazzi. Sono tornato a Napoli dopo che non ci venivo da un po' di tempo. da un po' di tempo. Stanno sul turisti, bello, sì, ok. Quest'anno molto di meno però, Di meno dell'anno scorso. Molto vabbè. di meno. Però Vabbè. comunque l'altro giorno stavo in dei quartieri a Piazza Bellini, Vabbè, ci sta solo ancora, turisti. ci sta ancora però. Cioè, Un mio amico paga 700 euro un monolocale al centro storico perché in do palazzo su tutti Airbnb, e là stanno a Airbnb, e là stanno a Airbnb. E questo discorso non si affronterà mai, giustamente, perché se dice al napoletano, guarda, il turismo di massa comunque all'inizio sì, fa piacere, però poi dopo porterà a uno snaturamento totale e a problemi per la popolazione, e dici, no, vabbè, oh, Napoli finalmente dei turisti, tu muori, rompo le cazzo. E facciamo come Barcellona. Hai letto, no? Il fatto che adesso stanno sparando. Sì, però pure pistole là, d'acqua. Vabbè, pure li là, follia, cioè, li follia. fa culo. cioè che hanno fatto? Non adesso fatto? No. È uscito parecchio sui giornali, mo. È una settimana che se ne parla. Però che gli autoctoni stanno prendendo e sparando a vista i turisti con le pistole d'acqua per dare fastidio. Ah, ok. Per perfetto. l'overtourism. Addirittura. Sì. E però pure vedi, sembra una puntata pure che chiamiamo sembra Ciro, però ci sta il discorso suo, vedi che dice poi il napoletano che perde l'identità. Ha detto Più che dove altro se diceva- diventano disse tutte la stessa catene finte. Cioè, se è Nel tutto centro- finto, se è esatto. tutto impresa, se è tutto capitalismo, poi alla fine che cosa rimane? in sostanza? Vascio experience. Tutta roba Ikea finta. sì, sì. Com'è il tutto Vascio finto. Experience? Come lo fai tu? Ecco, tu che adesso sei imprenditore e hai tante case, no? Che ti piace fare questo, come lo faresti tu il Vascio Experience? Fammi sentire. Prenderei qualsiasi vascio di Napoli Certo. distrutto al centro storico, boccato a 40.000 euro, lo metto a nuovo che già subito poi mi vale almeno il doppio. Magari Poi- di fianco a qualche TikToker noto. Ci metto per 5 anni, lo faccio diventare un Airbnb. E Un poi sacco di se il soldi. prezzo spinge, se il prezzo è aumentato Guarda, tanto, me lo se vedo. lo vedi. Bellissimo. O uno o ce l'ha o non ce E l'ha. tu questo devi fare, vedi? Tu c'hai la mente, ecco, questa è la mente imprenditoriale. Però è un poco facile così. Però ci sta. Lo farei ad Amsterdam, ragazzi, l'Airbnb. Ti piace troppo assai sto Troppo posto? assai. Mi Per piace troppo. l'architettura, se no è pure per il discorso dei palazzi, le strade, quello Sì, è che poi tu le dici- Non per le troie, per gli allucinogeni e per l'erba. Dicevamo per le sex worker. Scusate. Esatto. Non per questo, ma veramente amo passeggiare in quella città. Lo amo. Cioè, è la sesta volta, mo ci torno a Vibe. fine agosto. Quest'anno ci sono stato a febbraio. Vado là 3 giorni, cammino, cannone. Poi si mangia, poi cammino. Guardo con 40 minuti il canale così. Bellissimo. Se lo guardi così è perché stai tutto fatto. però. Anche.
E sono stato per la prima volta a Venezia quest'anno. E mi piace un sacco pure. Mi piacciono le città coi canali. Ti piace così, Venezia? Che sembra Un po' Venezia. nostalgica. Ti piace quell'architettura? Aspetta, che tipo di architettura è? Come si chiama? Rinascimento? No, non è rinascimentale, sono un cane. Non mi ricordo che tipo. Non lo so. Comunque è quello stile lì, no? Che dà quelle vibes un po' nostalgiche, secondo me, capito? Venezia è proprio un percorso a. Venezia mi fa impazzire. È un quando ci sono percorso stato- preimpostato di una mappa di un videogioco, cioè, esatto, capito? sai, Quei aspetta, ponticelli, troppo mi piace passare. Venezia Poi c'è è fuori Venezia dalla Mestre che realtà. sono tutti eroinomani, Sì, là- stesi a là ti terra, ammazzano. non puoi sta chi ne cana antidroghi in da stazione. Fate attenzione a Venezia Mestre. Però sempre perché Venezia pure è diventato un polo turistico impressionante, sempre perché se la sono praticamente comprata ai turisti di Venezia, no? Ma quello operatore disse pure la tassa per Venezia. Che poi non ho capito, è vera sta cosa l'hanno fatta? Io sono andato andai con Rocco Hunt, no, entrammo tranquillamente. Ok, senza il biglietto. Però secondo me in alcuni giorni si paga e soprattutto dall'anno prossimo lo metteranno a 10 euro. Mo si paga 5 euro. Cioè veramente ci sono praticamente Sì. i tornelli per entrare, sta la dogana Sì. per entrare a Venezia. Wow, assurdo, eh? Stai in Italia e devi pagare comunque... Per combattere La tassa. l'overtourism, e tutti i residenti che stavano a Venezia sono andati a Venezia Mestre, che è una città strana proprio. Venezia è brutto. Sì, si mette una coscia a quel posto. fra. brutto. Però se ci pensi dovrebbe essere proprio una valanga di soldi. Cioè tu calcola quanti turisti fa al giorno. Bro, calcola quanti faccio- sono... fatti una- 500.000 turisti, non so in quali mesi. 500.000 per 5, sono 2 milioni e mezzo. E che cazzo lo vogliamo Dal alzare nulla. questo... Così è il Mose? Come si chiama? Sì. Cioè penso che quelli serviranno anche un pochino per sistemare i No, vari no, che problemi poi è una che cosa c'hanno. che poi fra si può diffondere in tutta l'Italia, perché c'è un sacco di città a questo punto a Venezia che sono famose per il turismo. C'è Non lo stata- so perché poi diventa una specie di Orlando, come si chiama? Il ma parco poi giochi inizia a a dire- Disney World. Ma Sì. perché attesi a meno poi, capito che devo dire? Se inizieranno a fare, già me lo immagino, capito? E diventerà... A Però chi sì e chi no. magari può essere una mossa intelligente, almeno fanno soldi al comune. Ogni volta che dici sex worker non faccio a meno che pensare sempre la parola da dire e non da dire, perché stavo pensando sempre al discorso che facevamo prima, che c'è anche un punto di vista. Stavo parlando con un cliente qualche giorno fa e continuava a dire la parola continuava a dire no perché questo no perché così, poi a un certo punto si è fermato, ha detto no però aspetta, pare brutto, non mi piace usare questo termine. Questa può essere pure questo è positivo. Queste sono forse, Sì. capito, le ondate positive che dà pure questo nostro modo di ragionare. Assolutamente, bro. Il fatto è che chiaro. una persona magari un po' ignorante o comunque che di una certa età, che prima non ci pensava a dire certi termini, certe cose, adesso vengono ritenute offensive. Poi lascia stare quando poi l'offesa poi diventa propaganda, poi diventa, sai, no, io devo dire la mia così, là forse un po' too much, e scadiamo poi nel no. Il sì è invece questo può aiutare persone di una certa età, di una certa cultura Sì. a... Sì, a prendere un po' adesso un atto di coscienza, un po' un limite. Tu immagini che questi sono 50enni, 60enni, anche 40enni, così tra 20-30 anni che i nostri coetanei e i figli dei nostri coetanei hanno questa educazione o comunque questo modo di fare, chi lo sa, magari viviamo in un mondo utopico in cui veramente tutti quanti fanno attenzione a cosa dire, che può essere una cosa positiva o negativa, però ci sarà forse più rispetto. Tipo per me Capito? uno che lavora, il discorso che ho fatto prima, uno che lavora in televisione non può dire pubblicamente è giusto, queste le censuriamo. No, queste le devo censurare, cazzo. È giusto che venga cancellato sia per il discorso offensivo, ma pure perché frate fatichi in da televisione, o sai che ne può dire certe cose. Come no, assolutamente. Sì, per te è Cioè, fa pesce. è giusto, per Dove cazzo hai vissuto negli ultimi 15 anni? Che cazzo? Per te è sempre una questione, ed è giusto che sia così, di posizione pure sociale, no? Certo, Perché no. ovviamente se porto avanti un paese devo comunque comportarmi ed Avere essere in un certo modo, è chiaro, no? un minimo di forma. Ma fra il discorso si torna sempre a quello alla fine, che ci dovrebbe essere una cultura, ma come conoscenza e significato delle parole, dalla N-word a tutte le altre, per rispettare tutta la storia che c'è dietro. Cioè alla fine la storia perché è importante? Perché si arriva a capire che quella parola di per sé è diventata offensiva, perché come diceva Mario, dietro c'è stata la propaganda politica, ci sono stati morti, feriti e tutte quelle cose così. Il problema però secondo me dove sussiste quando tu dici oggi tu credi che sei libero di poter dire tutti i temi, lascia stare l'educazione e il rispetto, ammettiamo il caso che tu sei perfetto, educato e gentile,
puoi parlare comunque di tutto. Quello è il problema, secondo me, capito? Che il social ti vende questa finta del poter dire tutto, poi a un certo punto si parla di tutto e del niente. Che poi sono parole che comunque nei miei spettacoli dico. Ah sì, veramente? Ogni tanto, sì. Senza problemi, la gente non ti rompe i coglioni. No. Poi dipende anche dalla battuta che faccio. Lui col Ok. personaggio anche, cioè, capito, è diverso, lo dice lui rispetto al politico in televisione, capito che ti voglio dire? No, ma là- però dico, per fortuna questa cosa qua ancora non è arrivata. E io che ti dico sempre, no, secondo me, per parere personale, che copiamo tutto quanto dall'America, là invece pure allo spettacolo comico c'è quello che si chiama heckler. Cioè Come? quello che, sì, ti paga pure il biglietto. E tu, infatti molti comici dicono questa cosa, ma se non mi sbaglio Tio Von lo disse in un podcast. Praticamente, io comico, posso mai all'inizio dello spettacolo dover alzare le mani, fare il disclaimer, guarda, avete pagato il biglietto per uno spettacolo comico, si ride e si scherza, tutto quello che dico non è per forza vero, di conseguenza quello che non vi piace o vi tappate le orecchie o non vi pagate il biglietto. Come? Non è che devo fare attenzione, ecco, però ci sono persone lì che per esempio questa cosa, questa wokeness la vivono all'ennesima potenza. Sì, no, ma in America c'hanno il problema, C'hanno un grosso problema. Cioè, io vidi un podcast di una tipa che diceva a me al lavoro, tipo una volta a settimana mi fanno un corso sul privilegio che io ho avuto nascendo bianca e tipo ti danno delle linee guida, non puoi dire a un tuo collega nero tu in questa azienda in che campo lavori, perché la parola campo può essere riconducibile ai campi di cotone e tu devi farti un esame di coscienza. Amore, tranquillo. Questo Tipo c'è Dave qualsiasi Chappelle, così. Ah, come no? genio, Sì, un grande ti piace? comico, tantissimo. E lui praticamente aveva Il fatto dell'LGBT? questa amica trans, Ok. transessuale, la sua migliore amica. Sì. E quando Dave Chappelle è stato attaccato dalla comunità LGBT, eccetera, l'amica trans l'ha difeso dicendo è un comico, Dio censuriamo la bestemmia, è brutta, è un comico, cazzo, cioè sta facendo il suo spettacolo, ma poi guarda il concetto dello spettacolo, le hanno rotto così tanto il cazzo che questa si è suicidata, capì? Addirittura. Questo E lo poi racconta faceva- in uno spettacolo, E poi lo racconta in uno spettacolo. Cazzo. E poi faceva dei discorsi tipo Da Baby, il rapper, che in quel periodo ultimamente è stato cancellato perché ha sgravato comunque, ha detto delle cose tipo se qua in mezzo al pubblico ci stanno dei gay ve ne dovete andare, fatti del genere, e l'hanno cancellato subito. Un anno prima aveva ucciso una cazzo di persone in un supermercato. là, brother, c'hanno tanti altri Capito? problemi. Ha ucciso la persona nel supermercato. A posto, vai, fai la carriera. Fai la Però carriera. non mi devi toccare la community LGBT. No, la come in generale, però ti sei accorto come parla. Ma però posso dire la mia. C'è la parola che conta più del fatto. Secondo me, non lo so il nome, ci sta questo americano che fa questi tipo podcast live pure per strada, che è un attivista politico, forse è uscito sui vostri social. Comunque praticamente lui si mette là e tutte le persone che rappresentano qualcosa vanno col microfono e gli fanno una domanda. Ho no? capito chi è, che si mette col bancariello praticamente. Fra alla fine lui Sì. va contro questo concetto di comunità alla fine, perché dice tu vuoi rappresentare quella comunità, tu vuoi rappresentare quella, quando alla fine in realtà di cosa stai parlando, capito? Se tu mi dici e qua l'estremo dell'America, cioè c'era questa ragazza e diceva no, io mi identifico in un gatto, mi piacciono, cioè capito? Lui diceva ti rendi conto il limite razionale qual è tra il dire, non dire sei un gay di merda che ha un valore importante, una cosa è dire devo accettare il fatto che tu ti credi un gatto. Cioè, capito? Quello secondo me è il limite che la stanno oltrepassando e che spero. questo- Ti puoi credere un gatto tranquillamente, cosa? Basta che però i pozzerisce, caparo pesce, Cioè, non è che devo fare? Tu ti credi un gatto, vabbè. Cioè, che cosa ti posso rispondere? Anche frate? se Ti di recente, magari questa, ecco, è sempre una percezione, però vivendo più il mondo forse americano, ti posso dire che sembra stia cambiando all'inverso, nell'altro senso. Un altro estremo opposto. Cioè sembra che si stia tornando un'altra volta mi sono rotto il cazzo che non si possa dire più niente, ritorniamo a dire tutto quanto. Questa è una cosa di cui ne stanno parlando proprio ultimamente. E molte persone, tra cui Rogan nel suo podcast, ha detto vedi l'essere umano fa sempre poi questo errore. O tutto a destra o tutto a sinistra. Esatto, Dopo un po' a un certo punto non si capisce più niente, mi sono rotto i coglioni, sbam, ritorniamo proprio senso opposto, ma non gradualmente.
Inversione di marcia. Che poi questa è la cosa più Controsenso, doppia striscia. No, ma così distruggi pure le società, perché se tu immagina che in una società, cioè immagina il collettivo, ok, 60 milioni di italiani, che tu gli dici puoi parlare in una certa maniera, in un certo modo, poi si ritorna a cambiare tutto in un'altra stessa maniera, cioè tu vai a creare una confusione politica, una confusione che poi alla fine che succede? Che fai elezioni, fai cose, non c'è più niente, capito? Cioè di sostanza non ci sono prese di posizioni concrete, ci sono prese di posizioni per creare hype, capito che ti voglio dire secondo me? Sì, sì. Cioè non c'è il contenuto veramente serio. Sì, ci sono... Una ricerca di attenzioni spasmodica. Aleatoria, poi, capito? tra Cioè, l'altro. No, basta parlare di società. Sì, no, non ho parlato di me. No, perché stavo iniziando a dire cose sgravate. no, secondo me gli piace a lui, Troppo. Cioè, capito? Ci sono cose che puoi dire e che non puoi dire. Infatti noi quello che diciamo sempre al podcast prima di iniziare, ecco, noi non tagliamo niente. Purtroppo dovremo censurare tante cose. Ci sta. Però è proprio il massimo che mi voglio concedere, cioè vabbè. il beep, perché poi mi dispiace, questo secondo me deve essere molto real, no? Però mi sono dimenticato che cosa volevo dirti. Vabbè. Quindi andiamo così. E io non fumo e non bevo. Beata a te. No, Figurati. però fa colazione con 12 Red Bull, quindi questa cosa... A me mi fa niente Red Bull. Non ti fa niente? No, ma vabbè, ormai Effetto nemmeno- placebo. Anzi sì, Ormai la Red Bull mi piace tanto. E non perché voglio andare al prossimo 64 Bars a Scampia. Ah, che tra l'altro ho sentito in un tuo podcast, dicevi che ti piaceva tantissimo quello che hai scritto. Cioè le 64 Bars che hai fatto con loro, la tua hai detto che tipo è la migliore... Cioè ti è piaciuta assai. No, la migliore no. No, nel senso ti è piaciuto no, assai mi è quello che è piaciuto uscito. tanto, ci stanno bellissime rime. Che poi ho fatto la rima Assange liberato e poco dopo è stato liberato Assange, quindi Giuliano, pure prego. Ha puntato pure buono, vai. Se vuoi, alzo un pochino l'aria condizionata. No, sto bene, ormai è più un tic il ventaglio. Scenografia, Sì. oh. Ma tu nel futuro come ti vuoi posizionare? Cioè cosa vedi di Prossimi fare? step. Io Nei voglio prossimi- smettere di fare tutto a 35 anni. A 35 anni non voglio più pubblicare niente, non voglio più fare niente, non voglio lavorare. Veramente? Sì, voglio cercare... Non dico devo diventare miliardario, milionario da qua a 10 anni, perché ho 25 anni, ricordiamolo al pubblico, però vorrei costruire una rendita nel frattempo, investire i miei soldi in una rendita che dai 35 anni fino alla fine tenga che l'entrata di 5, 6, 7, 8, 4 mila euro al mese Sicuri? e basta. Mi piace, vedi, il motivo per cui lui mi piace come persona è che sei molto... non sei ipocrita. Cioè mi piace che sei sincero, mi piace che anche il fatto, vedi, mo torniamo sulla società, body positivity eccetera, però più volte ti ho sentito dire ma io sono così, magari tenga panza, bevo, però sono così, mi piace come sto. E questo è una cosa che secondo me manca, sai? L'autocritica, il sapere chi sei e volersi bene. Sì, alla E fine. soprattutto non doversi sempre paragonare ad un, come ti posso dire, ad un soggetto, capito? Come tutti quanti dobbiamo essere così, in quella maniera, perché se devi fare quella cosa devi rispecchiare quei canoni, capito che ti voglio dire? Secondo me l'unicità, l'autenticità sta anche in questo, non in per forza rappresentare certe cose, capito? Ma infatti io vorrei fare il modello curvi. Mi piacerebbe fare il motivatore. Sei Come bello critica così. sociale o Sì. per dire l'ho fatto? No, cazzo, vorrei farlo il modello curvi, veramente. Ok, Ci vedo, ok. secondo Ma me. tipo una Ci vedo. sfilata a Milano senza maglietta, tutta pila, capanza. Capito? Secondo me Perché spacca. cazzo non l'avete ancora fatto? Lo fate solo con le donne. Prendete un bel maschio curvi, per favore. Per come si muove il mondo della moda, perché no? E fanno sti cose strane, no? Speriamo. Ci stanno queste cose un po' particolari. Speriamo. Comunque il mio è un messaggio di accettare se stessi, Sì. di stare bene con se stessi. E ci sono brand che creano campagne intere su questo messaggio. Anzi, Quindi fatemi fare... Partecipare a queste è campagne. il momento. Usate soldi. È il momento Contribuite giusto. al mio sogno di andare in pensione a 35 anni. Però a livello artistico, cioè tu tipo uno stadio non te lo sentiresti, non lo vorresti fare. Non ti senti credibile. No, lo stadio... musicalmente io difficilmente posso arrivare a farlo. Posso arrivare a... Cioè, nel momento in cui hai lo stadio, fai lo stadio, vuol dire che hai un'attenzione mediatica addosso importante. Che comunque è un cacamiente cazzo, ok? È un cagamento di cazzo.
E A te piace stare proprio... io voglio stare tranquillo, capito? Voglio stare Ed è tranquillo. strano perché tu ti sei scelto comunque un pubblico particolare che penso poco tranquillo ti faccia stare. No, Dio, sono... Sì. Cioè, più che altro se io al mio fan dico vattene a fanculo, hai rotto il cazzo, non mi fai il video dicendo pezzo di merda. Ah, Mi dice, oh, si vuoi ucciderlo? Capì? Ok, ci Quando sta. mi avvicinano il telefono per dirmi Nello saluti a mio fratello, e faccio oh paro cazzo tu e chi lo sceme frate mi chiama mamma. Certo, Grande! certo, Capì? certo. Vabbè, te stesso, insomma. Cioè, ti piace dire quello che vuoi, fare quello che vuoi. Sì, e stare tranquillo. Ok, ma questa vita l'hai sempre fatta? Cioè il... Come si dice? Party... cioè il party man... Cioè ti piace fare burdello? Alle feste, cioè non voglio fare... Io a me piace andare alle feste. Cioè, capito? Ok. Sì, no, comunque... Le serate... Sì, anche perché poi da là io ho conosciuto la gente. Cioè, comunque a me è quello che piace fare il PR-raggio, capito? Se io vado in discoteca, non pensa a chiavà, non pensa, ma ubriaco, mi diverto. E se c'è qualcuno da conoscere, fatti del genere, mi fa molto piacere passare mezz'ora, un'ora a parlare ubriaco e fatti del genere, capito? E questo, tipo, questa è la cosa che mi piace di Milano. Che Milano si basa un sacco su queste cose, Sì. serate, eventi privati, eccetera. E io appena ho fatto 18 anni ho preso prendevo la macchina solo io, andavo al Duel dai ragazzi di Zapping e da là ho iniziato a conoscere loro, ho iniziato a conoscere altra gente di Napoli, fatti del genere. Per me era divertimento, lavoro, capì? E sì, mi piacciono le feste perché è là che comunque fai le conoscenze, che non deve essere per forza un ritorno economico, cioè non ti sto parlando della conoscenza perché poi mi deve dare un qualcosa, ti sto parlando della conoscenza umana proprio. No, no, ma questo molti lo dicono, cioè alla fine è la base per creare un networking, ma ripeto, cioè non solo lavorativo, cioè poi come hai detto tu, c'è un networking umano, capito? Creare contatti, creare Sì. umanità è fondamentale questo, sono d'accordo. Ed è ottima questa cosa se poi vuoi spacciare cocaina come me. Sto scherzando, guardia di finanza. Stavo per dire, difficilmente non ti ci vedremo con una ragazza vicino. Poi mi hai detto questa cosa. Cioè, io ti ci vedo molto. Mi sembra strano che tu non sia fidanzato. Attualmente sono innamorato. Di Sì, sono tutte. fidanzato. tipo. Ah, sei veramente fidanzato? Sì. Ah, No, tagliamola questa. non si può dire? Non si può sapere? Sì. Ah, ok. No, perché in realtà questo... io pensavo tu facessi molto il personaggio. Io pensavo tu facessi tanto personaggio. Invece è come se questo personaggio, che in realtà è un giovane ragazzo molto normale, è te stesso. E tu lo porti avanti sui social e ti diverti così. A volte ovviamente sei un po' sopra le righe perché sei sui social e quindi devi accattivare e attirare. Però sai, è quella cosa molto... sei molto buono, positivo. Sì. Perciò secondo me attiri, però tutte le volte ti sento dire ragazze no, quindi non lo so. Ragazze? Ragazze no. Cioè che non è una cosa qui. Adesso è Pensi. cambiato il trend. Ah, adesso è ragazze sì. Aspetta, no, prima era la fessa, adesso ho paura delle donne. Proprio la comicità è cambiata. Ah, ok. Tipo no al sesso, capito? Addirittura. Fatti del genere. Tipo i meme. Io e i miei amici quando vediamo una ragazza e stanno 4 ragazzi che piangono e si nascondono. Quei fatti così. Queste sono le cose che arrivano con l'età poi, no? È cambiato il trend. Poi ti voglio vedere tipo a 30-35 anni con figli, case, sai quelle cose lì un po' più importanti. Figlio Dio. Non ti ogni- ci vedi papà. È strano. Vabbè, frate, a 25 anni. È difficile. Cioè, ci Vabbè, sta, poi no? se fai una vita di eccessi pure è complicato pensarci. Magari quando non sapevo queste più che cose. cosa postare, farò un figlio e posterò mio figlio. Quella lo sai è una cosa che non mi piace molto. Ma mo stanno a fare le leggi, non ti preoccupare. Già cioè in America hanno fatto una legge, non so Per non quale stato, postare i minori, i bambini, che se eccetera. posti minori, per forza tipo il 20% del ricavato delle ADV, eccetera, deve essere destinato a loro in un fondo e fatti del genere. Ok, questo è un altro problema, secondo me. Sì, esatto. hanno fatto un altro. Cioè, Sì, io sì, pensavo, sai, del tipo non mettere le foto dei bambini, no, che mi date i soldi, sempre là. Ogni volta che ci sta, quando ci sta un qualcosa di dibattito, sempre dare soldi a qualcuno. bravi, l'essere umano, come posso io stato prendermi qualcosa da lì? Aspetta, ci penso Esatto, io. è No, ma credibile. non è questo, è che poi vedi pure là, cioè perché posso o non posso. Deve essere sempre una tua scelta.
autonoma. Però ecco, c'è chi vuole, c'è chi non ha problemi a postare la foto del bimbo, figurati, non è un problema. A me non mi piacerebbe, perché sono dell'idea che mio figlio o mia figlia in futuro dovrà scegliere quando è senziente e capace di intendere e di volere, sì, apparire o meno davanti a però qua- miliardi di persone. Però qua apre un discorso enorme, sai perché? Perché poi là apre il discorso di tutte le scelte che i genitori poi magari possono fare per riguardante certe scelte soggettive dei figli, capito che ti voglio dire? Per fare i battiti, quelle cose là, capito che ti voglio Poi dire? hanno fatto questa ricerca che non mi ricordo la fonte. Istio vodka e l'acqua frizzante. Nell'acqua frizzante. frizzante. Non mi ricordo qual è la fonte, che tipo tutti gli account dei bambini, figli di gente famosa su Instagram, l'80% dei follower sono uomini adulti. E qui Ma adulti no, Finiamo. 18 anni, 19 anni, 40 anni, Ma infatti 55, 60 anni. cambiamo io ho visto quella cosa, no, però quel canale su YouTube, non mi ricordo i nomi di questi qua in America, che fanno quei finti appunti, cioè tipo che usano il contatto di un minore e c'è tipo l'adulto sessantenne che si presenta al bar per l'appunto, loro lo adescano, Esatto, e lo picchiano, sì, c'è cioè questo fanno le modo- cose assurde, No, fra. sì, una cosa. Cioè si stanno iniziando a fare giustizia da soli là praticamente Sì. su ste cose, incredibile, fra, se ci pensi. Allora, suonerà molto male la cosa che sto per dire. Dilla in modo molto cauto. Ma Sì, sì, sei un personaggio famoso che mette video dei figli sui social, ok, soprattutto nel periodo estivo, fatti del genere, al mare, fatti del genere. certo. Che fai? 300.000 visualizzazioni. In quei 300.000 cristiani ci sarà almeno 1 o 2 pedofili che si sono fatti la sega Ho e capito. che si sono fatti lo screen. Sì, Capito? perché per il calcolo Poi delle schifo, probabilità classe, ho capito che dici. Se ci pensi, sì, quando poi hai a che fare con i social, effettivamente con una vasta possibilità e gamma di persone che ti guarda, non ci avanzavo. Mamma mia, voglio... vabbè, Ma però, lo fa. perché se poi ragioni così, però dovresti allora vedere anche i social ai minori. Perché tu dici una ragazza minorenne, un ragazzo minorenne, mette le foto in costume. Vabbè, fai- però ragazzi, il social alla fine Cioè, è uno capito? specchio del... È vero, l'ho detto prima, non è la vita vera, però comunque è uno specchio, ok? Una finestra all'interno del mondo reale. E sui social, purtroppo, visto che c'hai uno schermo davanti, le Esce persone sempre la possono parte più brutta. Perché tu vuoi essere quanto merda È vuoi là chiaro, davanti. chiaro, quello è. Capito? Perché non ci sei tu, face to face, no? Quindi mi metto là, quello MDS fa schifo, cioè l'occhiale così non mi piace, poi voglio vedere se te lo vengo a dire davanti. E quelle. E tu ti sei scelto questo mestiere fantastico. Di mettere i bambini sui... Vabbè, però lui sa bene, manda tutti a fanculo, quindi alla fine lui che se ne fotte, fra. Lui mette là e manda a fanculo. Bisogna essere intelligenti. Questa è una cosa che pure ho sentito, che hai detto, il fatto che adesso praticamente è come se tutti aspirassero, anche le nuove generazioni, i ragazzini adesso aspirano a fare questo perché pensano che sia semplice, pensano che sia divertentissimo, No, e facilissimo. pensano che si facciano Tanti i soldi subito e ci sono 18, 20, ma pure gente 30 anni che si illude di poter guadagnare facilmente subito e appende il lavoro e dopo 6 mesi stanno senza un euro. E io ogni tanto questa cosa la dico, tipo tra 10 anni chi cazzo li raccoglie i pomodori da terra? Vabbè, qualche immigrato, no? Non era quello, sì, poi mi sono dato questa risposta, però non era quello che volevo intendere. Era una cosa, c'era una Avete critica, capito? era una critica, non era un consiglio. Avete capito quello che intendo? Chi cazzo ti mette le mani, capito, al cuore per curarti? Capito che dici. Speriamo non qualche immigrato. Era una critica anche questa. Era una Speriamo critica da qualche questa. influencer. Speriamo non qualche influencer. Wow, bellissimo, ragazzi. Il cardiochirurgo che... Lundini ha detto Ah, sì? Sì, disse che ha detto che al giorno d'oggi tutto è show. Esatto. Lo vediamo soprattutto a Napoli, Donato che fa un lavoro manuale semplicissimo, Esatto. è diventato uno showman. E detto, spero che non si arriverà al punto in pure il cui chirurgo- anche il chirurgo mentre ti sta operando, aspetta, lascia il pancreas aperto, dobbiamo... A 1000 like gli faccio la sutura. A 1000 like lo salviamo. Merda. 1000 like parte 2, lo lasciano così aperto, ti immagini? Vabbè, ragazzi, questa è stata una chiacchierata troppo intensa. C'hai qualche show da promuovere, qualcosa che vuoi lanciare? Ascoltatevi Porto Io, il mio nuovo pezzo Tunes Tunes con DJ Matrix e il coro di bambini.
presi da Instagram. Scherzando. E venite agli show al tour estivo, lo trovate, cazzo ne sacci, coppa Instagram mio. Ecco qua, tutto a posto. E mi chiamo Fabio Rovazzi. Nello, grazie per essere passato. Grazie a voi. Grazie frate. Tanto amore.